alla felice combricola, eccoli qua, quindi mamma e i 3 figli. Ta-ta! Il boss! Amori! Prendi il sole? Madonna, ci sono 28 gradi. Vuoi già entrare, Luigina? No, dai, stai in compagnia. 28 gradi. Pagliaccetto. Ragnar, il solito pagliaccio. La mamma che li sgrida. Ovviamente manca il papà e manca e mancano le altre 2 sorelle, che bisogna finire l'inserimento. E la zia che li tiene sempre sotto controllo, vero amore? Che tu li controlli tutti questi matti. Senti, e ci sono un sacco di vespe, tra l'altro, che una mi ha appunto anche il pollicione ieri. Accidenti. Finiamo di fare i matti? Belli loro. Dai Luigina, mettili a posto come il solito, amore.